Silvia Tranà e mi occupo di dermopigmentazione ormai da 20 anni. Nasco come estetista qualche anno prima, poi appassionata dalle sopracciglia da sempre, ho scoperto la dermo e ho detto cavoli, adesso sì che posso finalmente fare le sopracciglia come voglio, perché le posso finalmente tatuare. E da lì è nata una passione, ho frequentato il primo corso, il secondo, il terzo, il quarto, e da lì è nata insomma tutta un'esperienza che mi ha portato oggi a essere chi sono e il mio stile e la mia tecnica, insomma. Bene, questo ti ha portato anche in giro per il mondo, perché sei venuta pure a Budapest Sì, l'anno scorso, ma poi so che ultimamente hai vinto anche un bellissimo concorso esatto. in Irlanda, sbaglio? L'ultimo sono arrivata prima con la mia tecnica, Mhm. Swiss Bro, l'utilizzo dell'House Loop in Irlanda, che poi mi ha permesso di andare a fare le finali mondiali in Turchia Ok, al Wulop, quindi una bella competizione a livello mondiale. ecco, quindi Sì. la tua esperienza internazionale, insomma, penso che ti abbia messo di fronte anche a diverse tecniche, diversi stili, ma anche come viene, come dire, interpretato il tatuaggio, come viene visto il trattamento estetico nei vari paesi. Sì, è Secondo te? interessante vedere come in ogni nazione, perché poi appunto lì in Turchia eravamo 46 paesi al mondo, Ok, dall'America Latina all'Australia, Filippine, piuttosto che la Russia, ovviamente tutta l'Europa e quant'altro. È interessante vedere come ognuno ha la sua interpretazione, ma questo è normale perché è legato comunque anche al gusto estetico mhm, che ogni paese ha e è condizionato poi dalle sue caratteristiche. ok, Cioè, in Italia troviamo più persone che richiedono un certo stile, quindi uno stile realistico a pelo, e poi anche da noi differenziato tra nord e sud Italia. ok, E in ogni paese che ho visto, poi in Turchia, ho potuto constatare che questa cosa è diversa da paese in paese, perché c'era la ragazza tunisina che ha fatto un lavoro che sicuramente nel suo territorio era apprezzatissimo, perché se è arrivata prima in Tunisia è ovvio che era apprezzatissimo. certo. In altri paesi invece ovviamente guardavano questo lavoro con gli occhi un po' sgranati, perché Mm, dicevano effettivamente tecnicamente era molto diverso, mm, sia come stile di pelo sia che come stile di forma. Ma ok. questi gusti è normale perché a livello antropologico sono apprezzati dalle persone in maniera diversa in base a dove abitano, Ok, e questo è normale. Però credo che l'armonia, il fatto di rendere armonico un viso, questa sia una cosa che in tutti i paesi del mondo sia, diciamo, la chiave comune. ok, Ok? chiaro. E guarda, un'altra domanda, prima, cioè, mi hai parlato che comunque sei andata in queste competizioni con la tua tecnica, Mhm. Swish Pro. Switchboard, Ok. esatto, Sushio. E questo è molto interessante perché diciamo, io non sono non pratico, faccio da braccio destro a Nicoletta e quindi ormai sono un po' nell'ambito, ma non sono ovviamente un operatore del settore, però quello che ho potuto vedere anche in Ungheria, ho visto che comunque utilizzano molto gli aghi a una punta, ci sono delle tecniche diverse rispetto, degli stili diversi rispetto all'Italia. Ce ne parli un po' di che differenza c'è, com'è la tua tecnica in particolare? Allora, questa tecnica è nata quando andai a fare un corso di microblading, Oh, ok? Quindi nel microblading vengono utilizzate queste lame e in realtà questi tool, che in realtà sono degli aghi tutti allineati, multipli, ok. e che disegnano il pelo. Poi da lì ho visto che gli stessi aghi sono anche, in realtà sono cartucce che possono essere montate sul dermografo. Ok. Al che ho detto, perché non provare con questi aghi che vengono poco utilizzati, ma per curiosità. E invece in realtà è nata Mm, una tecnica che ti permette di poter realizzare dei peli in maniera molto più veloce, perché tu è come se avessi un mm, Jeep 4x4 certo. e quindi quando invece di fare un passaggio con un pelo solo, in realtà ne fai già 3 o 5, perché dipende poi da quale ago slope utilizzi. Ho capito, ho capito. E diciamo che è più veloce, più pratico, e
l'ago, essendo montato in quel modo, è ergonomico sulla pelle, ti permette di scivolare, ecco perché l'abbiamo chiamata swish, perché fruscio, scivolamento, come le foglie quando fanno quel rumore, e i peli rimangono molto sinuosi, eleganti. Ok. È simile per qualche verso, ripeto, parlo da profano, è simile a qualche tecnica che già esiste o è una cosa completamente nuova? Ma sì, stanno già stati utilizzati gli aghi slope da altri operatori sicuramente, però diciamo che è una tecnica, insomma, che mi ha permesso di portarmi a successo sia in Irlanda, ma precedentemente a Rotterdam, la competizione si chiama Ebro Festival a Rotterdam, dove l'ho presentato nel live che veniva fatto da tutti gli operatori, e quindi ero rappresentante clinica e ho presentato lì la mia tecnica, e poi con la stessa tecnica ho vinto anche il 3° posto ai campionati a Monaco. Quindi diciamo che questa tecnica mi ha permesso di vincere diverse cose in giro. È stata una bella soddisfazione. Bene, spero che riusciremo a portarti in Svizzera o in Ungheria per farla vedere dal vivo, ecco. Sarei felice. Un'altra domanda, senti, tu ormai sei una utilizzatrice nonché insegnante, docente dei vari protocolli di Clinita. Perché hai scelto Clinita? Allora, ho conosciuto Clinita tantissimi anni fa, all'incirca parliamo di 8 anni fa, solo per i colori. Okay, perché cercavo dei colori che fossero certificati e sicuri, perché purtroppo mi ero trovata male con delle aziende che avevo utilizzato e c'erano tantissimi viraggi, e in più avevo visto che questi colori dopo un po' che erano aperti cambiavano colore, si scomponevano nella boccetta. Anche ho cominciato a fare un'indagine di mercato e dire vediamo qual è, no, il migliore, come quando ho comprato la macchina. Certo. Ho fatto l'indagine, qual è la macchina che non perde la tenuta di strada? La stessa cosa l'ho fatta con i colori e mi sono imbattuta in Clinita, e quindi ho iniziato a conoscerla come cliente, ho acquistato i colori. Poi ho conosciuto Rita, poi ho conosciuto Simone, poi ho conosciuto tutti, e alla fine sono diventata coach per loro, perché comunque c'era un'intesa non solo a livello di persona, ovviamente, di empatia, ma proprio una filosofia di lavoro che ci accomunava, che era quella non solo di rendere le persone più belle, ma di lavorare soprattutto in sicurezza, con delle conoscenze a livello sanitario e scientifico che ti permettono di poter garantire sempre, insomma, un lavoro che sia non solo bello ma anche sicuro. Questo mi fa venire un'altra domanda, perché spesso il fattore sicurezza è il fattore che, come dire, parte dall'operatore. Non vedo che c'è tanta richiesta da parte del cliente. Tu come l'affronti? Cioè come poni la questione sicurezza al cliente per fargli capire quanto è importante? Non so, lo spaventi o... Beh, allora, in fase di consulenza c'è sempre una lista di domande sanitarie, e spesso le persone lì un po' sgranano gli occhi e dicono: perché tutte queste domande mi fai? Non devo fare un'operazione, devi solo tatuarmi. E lì ovviamente spieghi alla persona che non stiamo solo tatuando, stiamo comunque facendo un trattamento sulla pelle che dovrà rimanere lì per diverso tempo, e la pelle di ognuno di noi è diversa. Ma non solo quello, medicinali che vengono assunte, patologie che anche uno ci convive senza malesseri, però possono interferire sul risultato. E quindi è giusto che io sia informata, il cliente sia informato, per non avere poi effetti collaterali. Ok. E poi quando arrivano comunque le persone in istituto, anche se l'hanno letto nelle cose scritte che mandano durante la consulenza, però vedono questa attenzione nell'igiene, e poi magari non te lo dicono subito, magari viene fuori dopo tanti anni che vengono da te e dicono appunto: ho visto quelle foto di
che ne so, un altro operatore molto famoso ha fatto vedere mentre stava lavorando, ma mica si mette i guanti o la mascherina o la cuffia o il camice monouso come fai tu. Allora lì lo capiscono, magari non è una cosa che osservano subito, ma poi viene fuori nel tempo, e questo fa la differenza, perché capiscono la professionalità che tu metti quando fai un lavoro, che non è solo la parte artistica, certo, ma è anche la parte igienico-sanitaria. E qui mi scatta un'altra domanda che ho già fatto a Monia, spiegando a chi non ci conosce, insomma, adesso ci vedranno in Svizzera e in Ungheria, non sono proprio a conoscenza del nostro territorio. Il vostro istituto è a Montelupone, che comunque è un piccolo paese nell'entroterra dell'Italia centrale. Piccolissimo. Eppure avete un ottimo riscontro di clienti che vengono a trovarvi anche da fuori. Come mai? Qual è il segreto? Non c'è un segreto, è sicuramente un insieme di tante cose. Sono la passione che tu metti nel fare le cose, nel trasmettere, nel farle vedere agli altri, anche tramite i social, ovviamente, perché quello è solo un amplificatore che fa vedere quello che in realtà è dentro l'istituto, dentro lo studio. Ma soprattutto è la ricerca e lo studio continuo che c'è dietro alla qualità del servizio che tu vuoi offrire. Quindi la ricerca del prodotto, come ti dicevo prima, la ricerca della tecnica, perché ovviamente quella serve, la ricerca dell'igiene e della pulizia e degli ambienti che siano sempre, insomma, puliti e sistemati come andrebbe fatto. E soprattutto io penso che l'amore che tu metti in quello che fai, e questo va oltre lo schermo, arriva e lega le persone. Ok, grazie mille. L'ultima curiosità, perché dopo noi entriamo anche nei dettagli. Vogliamo dire ai nostri ascoltatori qual è la tua altra passione oltre al tatuaggio? Beh, ce ne tante, Luca. Diciamo quella che con le mazze e le palline. Allora, è nata da pochi anni, ma ho questa passione per il golf che in realtà tante volte la associo alla dermopigmentazione, perché ti spiego, quando tu devi scegliere i vari ferri per tirare la pallina, penso sempre, è come quando scelgo il lago per fare il trattamento o il colore per fare il trattamento, ok? Non posso sempre comportarmi allo stesso modo. E nel golf è uguale, non posso usare sempre un ferro per tirare la pallina sia dalla partenza che a 1 metro per imbucarla. Ecco. E la stessa cosa nella dermopigmentazione, che posso sempre usare lo stesso ago perché la pelle non è mai la stessa. Lo stile che voglio dare al lavoro non è mai lo stesso, se no utilizzerei sempre un ago e sempre un colore per tutti. Invece non è così, perché la personalizzazione della parte artistica che vogliamo dare è la fantasia che ci permette, insomma, di giocare. Poi c'è la parte invece basica, che sono le fondamenta, che è lo studio e ovviamente l'igiene, quelli sono uguali per tutti. Però il resto è fantasia, gioco e divertimento, come nel golf. Va bene, grazie mille per averci tenuto compagnia, speriamo di vederci presto in Svizzera e in Ungheria, di farti conoscere direttamente, come dire, di persona. Benissimo. Grazie. Ciao a tutti.